E' inutile suonare e qui non aprirà nessuno, il telefono è volato giù, guida al quarto piano. Era importante, sai, pensare un poco a noi, noi siamo soli ma è così che mi va, soli. Ma canta un panino in lui, soli, ma guarda un po' chi c'è, io e te, soli. Lo tempo che si è fermato, una bugia coi tuoi, il frigo pieno e poi un calcio alla tv, solo io, solo tu. Ti monta dietro ai vetri, sembra un film senza sonoro, con il tuo più vero, sei bella quando vuoi. No mi deludimai, è così che mi va, stop.